Un grand'uomo, contessa! Mi sono dimesso. Dimesso da tutto. Decoro, dignità, virtù, onore. Cose tutte che le bestie, per grazia di Dio, ignorano. Nella loro beata innocenza. Liberata da tutti questi impacci, ecco che l'anima ci resta grande come l'aria, piena di sole o di nuvole, aperta a tutti i lampi, abbandonata a tutti i venti, misteriosa e superflua materia di prodigi, che ci solleva e disperde in favolose lontananze. Guardiamo alla terra. Che tristezza! C'è forse qualcuno laggiù che crede di star vivendo le nostre vite. Ma non è vero. Nessuno di noi è nel corpo che l'altro ci vede. Ma nell'anima che parla chissà da dove. Apparenza tra apparenza. Con questo buffo nome di Cotrone, no? E lui di Doccia, e l'altro di Quaqueo. Un corpo è la morte, tenebra e pietra. Guai a chi si vede nel suo corpo e nel suo nome. Facciamo i fantasmi, tutti quelli che ci passano per la testa, con la divina prerogativa dei fanciulli che credono ai loro giochi, e ce ne lasciamo incantare. E non è più un gioco, ma una realtà meravigliosa in cui viviamo, alienati da tutto, fino agli eccessi della demenza.